Siamo la viola Gioca il Puma? No Gioca il Puma Ci sono i suoi campi questi Soltanto il Puma Dai raga Che fai la manda voi Che fai la manda Che fai c'è Suo Sola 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 Guarda Guarda che roba Salardo! Salto! Con me! Con me! Con me! Adesso! Salto! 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 Dai della figa! Mani, mani, mani No, no, no No, no Bravo, vai, vai E' incredibile, non vado dentro neanche così, eh? Dai, vai! Bravo, Cocco! Dai che viene, Cocco! Oh, incredibile! Dai! Uuuh! Dans un giro! Bravo! Bravo! Grazie a tutti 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 Buona Buona No cazzo il mezzo Buona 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 Buona